Prediera Cattolica Potente e Miracolosa Portano pace nel mio cuore e portano felicità a tutti coloro che amo Chiedo a Dio Nostro Signore di aiutarmi proprio in questo momento, ascoltando questa mia richiesta Chiedo, con tutte le mie forze, con tutta la mia volontà e con tutta la mia fede che Dio Nostro Signore mi aiuti a rispondere a questa mia richiesta Esprimi qui la tua richiesta So che ce la farò, so che ce la farò, so che avrò tutto ciò che voglio, perché avrò l'aiuto di Dio Nostro Signore al mio fianco So che sarò felice, perché avrò un aiuto eterno al mio fianco, Amen Non solo ora, ma per sempre, Amen Grazie Grazie